Un tempo in Sicilia c'era un piatto che sfamava intere generazioni di contadini. Si chiamava maccù ed era fatto con le fave secche spaccate a mano, usando 2 pietre. Era l'unico modo per togliere la buccia. Si mettevano a cuocere piano piano, finché non diventavano una crema densa. Poi si aggiungevano i giri, le coste selvatiche dal gambo rosso e un po' di finocchietto selvatico. Chi poteva, metteva anche un pugno di pasta, ma non tutti se la potevano permettere. Il paiolo veniva tolto dal fuoco e il macco si mangiava caldo, col cucchiaio di legno. Ma il giorno dopo accadeva la magia. Si tagliava a strisce col filo da pesca e si friggeva in padella. Croccante fuori, morbido dentro, un sapore che oggi quasi nessuno conosce più. Era il cibo della fame, ma anche della dignità. Un piatto povero, ma ricco di memoria. Io lo mangiavo da bambino. E tu, lo conoscevi? Seguimi per riscoprire i sapori perduti della Sicilia vera.